Bentornati a Call Center Cortesia, uno spazio inutile in cui dare spazio ai vostri problemi inutili a cura di Duilio Scantamburlo. Chi abbiamo in linea questa sera? Salve Duilio, sono Martino da Treviso. Ciao Martino, che problema hai? Volevo chiederti un consiglio perché la mia ragazza mi ha detto che vuole andare a convivere. Bene, bene, bene. Con chi? Con me? Male. No, allora no, va mica bene se vuole venire a vivere, a convivere con te, perché... Perché dici così? No, attento Martino, te lo dico, guarda, da fratello maggiore, ricordati che convivenza sta a matrimonio come Spinello sta a droghe pesanti, ok? Quindi stai molto attento. Ma perché secondo lei la convivenza porta problemi? Porta tanti, e ora ascolta Martino, porta troppi problemi. Se tu vuoi andare a convivere e ci devi andare perché l'ha deciso lei e tu sai che l'uomo esegue e non decide, allora ti consiglio una cosa, firmare una carta, il patto delle 3 S: sesso, sofego, scoasse. Cioè, dai, come consiste? Cosa consiste? Beh, iniziamo innanzitutto dalle scoasse, che è il problema più pratico e facilmente risolvibile. Voi dovete stabilire i giorni in cui uno porta fuori scoasse, perché sennò funziona come in tutte le famiglie. Pur di non cedere, te tieni i sacchetti dell'umido in casa anche a 4 mesi, che se coppie che si alimenta col biogas prodotto dal sacchetto dell'umido in casa e non tacca neanche al riscaldamento, per dire come che andiamo a finire, capito? Certo. E il sofego? Il sofego sarebbe il caldo. E ora il problema vero è la differenza termica tra uomo e femmina. L'uomo sta bene intorno ai 18-19 gradi e la femmina sta bene tra i 26 e i 30. E se un cactus umano è la femmina praticamente. Ti devi abitare dentro una serra e ancora a gavaria freddo. Ti dovresti stare intorno ai 19 e te saresti già contento. E a 26-27 ti tocca stare in canottiera e mudande e a se col pile e quei calzetti dell'Anna insieme ai leggings e ha ancora freddo, capito che si lamenta. Quindi mi raccomando, convivenza termica, trovate un meccanismo, firmatelo nel patto qual è la temperatura standard e ti sia giusto. E sesso, questo mi pare che sia più evidente. Allora ricordati che la scienza dice che le coppie che funzionano sono quelle che fanno l'amore un terzo dei giorni di un mese, quindi 2/3 no, 1/3 sì. Cioè, se io non voglio fare l'amore un terzo dei giorni del mese, cosa fa la mia ragazza? Che penserà un terzo. Però, ecco, quindi ti consiglio di farla, va bene? No, capisco. Beh, guarda, concordo con lei che un accordo scritto sia necessario. Certo. Come dicevano i latini, verba volant, scripta manent. No, sì. Ma anche perché bisogna tutelarsi, no? Mors tua, vita mea. Ecco, cioè, credo anche nell'importanza del cogliere la scintilla, no? Carpe diem, che c'è latino. E anche perché a una certa, voglio dire, tempus fugit, e poiché amor cecus, ecco, ma non ci diamo fretta, omnia cum tempore. Sì, se posso aggiungere vorrei dirti ingredienti: acqua, zucchero, acidificante, acido citrico, estratto di tè, succo di limone. Cosa fa? No, niente, mi sentivo ignorante di fronte alla sua sapienza e ora camite dico una frase latina. Ecco, questo è tutto.